Fregati tutto l'altra notte, vasi, gioielli, i quadri di Maria, quando hanno scioperato i metronotti, sai, con la porta aperta, sono boccati, d'accordo al furto me lo sono cercato ma pure il cane mi hanno avvenenato. Eh? Che hai detto? È stata Maria. Ma che sei diventato tutto cieco? Frenare un insulto alla donna mia? Porta rispetto, c'è un cortello a mano. La porta è aperta, beh, sto a casa mia. Se dici la parola in più te meno sei un bel amico, l'immortaggio tua. Va via, va via. Frenare, dov'hai? Non mi hai capito. Su un mese avrò dormito sette, otto ore. Mi embriago, fumo, più mi sono ammalato. Ho perso dieci chili in poche sere. Non mi ricordo più quando ho mangiato. Si chiude un occhio e rassomiglio a nago, tanto so secco e tanto so sciopato. Frenare, so come un chiodo. Arrugginito. C'hai freddo pure te, eh? Ti chiedo scusa. Fammi un favore grosso quando esci. Pure se Maria mia ritorna a casa, chiudemi dentro. Insomma, mi capisci? Voglio morì, ma con la porta... chiusa. Ma con la porta... Chiusa. Chiusa.